No buono Natale a tutti, no santo Natale a tutti cristiani mia, come lo signore vuole, così voglio così. Tanta allegria porta, entra allo cuore tanta pace, si pizzicare di ciannogna, ma c'è uega lo freddo pace. C'è mi succede oggi, non lo sace, mi criteva meglio dell'otre e mi sentoci piccino e basso. Ti cuvava in detta fino a ieri, capace di critive, ma stamattina ti perdono chi lo ti sentiva. Così è di cristiani mia, buoni mia e care, nasciano le cose buone e morono le cose amare. Stizza, malizia e cattiveglia, ma c'è santo, cuore mia, studi carie, cascano la notte con la tia. Ma scusitata e contente sto cose, cara mamma mia, capuro che la fracera è piccena e picca la graunetta e basta, la famiglia accota e mamma mia abbedda. Di lontano amici e parienti, tutti sparpagliate, a fa Natale grazie a Dio non ho tornato. Piccena è una festa come questa, che è di festa grande, come la passa a casa tua, con la passa a tutte le gambe. Ti critica della spasse, a di sicuro ti sente male. Piccela una tale fuori, è cosa che non vale. Nuti il lirio di frizzole, patelle e patelluzze varie, spase, pignate entro allo forno e sopra lo bibigasso. Sono strumenti di rumore, è di un gran fracasso. Mane a mamme, sore, nore, vicine e con mare, gli ammite d'attorno, quecchi vispe a tutte le gambe. Che stai ciliega un genno, che avevi picchiando mammele, è festa di piccine, dove si fanno le cannammele. E ieri sera a Tombola, quant'ermo, stava puro con Cetta. E c'è fortuna che teneva popola. E lui nonno, oi, lampoca non luzza mai, piazzava subito un numero. E lui mi deve entrare in guai, e ottenere l'utente, coccia. Cavò la pasta, come una colla. Però ha mangiapetto le buttiche, e c'era, una carolla. Poi è suonata la chiesa, è suonata la gloria. Di ciocca, ammolassato, qualche tu non erbeboria. Auguri, auguri, allegri tutti, mo ditto. C'è un muso di buttiche e c'è di pesce fritto. Salute, salute e contentezza. Lo bene di tutti e lo cuore con viccarezza. E poi, tanta gioia e tanta pace vera. Picce solo così la vita è una primavera. È Natale, e lo munno lo saccia. Otra è cacarne e cotetaccia. Sciucamo e scherzamo puro. Facimo rumore, ma aiutamono picca lo ritentore. Buon Natale a tutti.